Il re di Zamonda Tu sei l'erede al trono Sì, mio figlio Tu dovevi fare il principe di Vukanda Vukanda è un luogo di fantasia Non per tutti Zamonda è una vera nazione Non mi serve le lemosi Aspetta un attimo Faccio i bagagli Vi presento il figlio di re Hakim dall'America E la mia mamma E la sua mamma Ragazze, lui è vostro fratello Ciao, regina Scusa se mi sono fatta il tuo uomo Ancora non ci conoscevamo E poi tu non sei il primo con cui sono stata Non sono... Ehi, chi hai detto? Degli altri uomini? Pensavo che Mika sarebbe diventata regina Una donna non può governare Zamonda È la legge Hai mai pensato che magari Mika Avrebbe voluto essere la tua erede? Tu oseresti bandire me dalla mia stessa camera da letto Come va Hakim? Ce l'hanno tutti con me Ho sconvolto la mia famiglia Devi essere forte E il generale Aisy non vede l'ora di impadronirsi di Zamonda Un po' più in alto Battete le mani Lo adoro Dillo ancora Devo ammettere I tuoi modi e il tuo stile sono estranei al mio regno Ma sono sorprendenti Così si fa Ora ci sei? Fammi sentire un... Ehi, tro Ehi, tro No, no, no Non fare così È sua madre Non si dice No, non è sua madre È quasi pronto per diventare principe Quasi È il momento Il cerimoniale della circoncisione Si ha portato il macete reale Macete? Ti affileranno l'attrezzo, nipote Grazie a tutti.